Mamma! Mamma dove sei? Voglio farci una foto! Mamma! Mamma! Mamma dove ti sei nascosta? Mamma dai esci fuori! Non mi piace più questo gioco! Mamma ti prego dove sei finita? Mamma! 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 Hai fatto un brutto sogno ancora? Era tanto tempo che non mi faceva e adesso mi torna! Perché? Hai passato dai! Hai passato dai! Non sei più sola, la tua famiglia è qui! Passato dai! Passato dai! Passato dai! Passato dai! Non miro! Sì! Mamma io! Sì! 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 Passato dai!